Questo topino lo ha chiappato nel mio giardino e siccome io sono un animalista non lo ammazzo, lo libero in campagna così il gusto ci guadagna. Eh topino, ti liberiamo? Vuoi andare in campagna? Dai, andiamo in campagna, dai, sei pronto ad andare in campagna? Sei pronto a pronto? Vai, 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 su, non vuoi andare? Vai, cammina, vai, vai di là, ecco, bravo, così, bravo, vai, vai in campagna, ecco, bravo, così almeno.